Bella raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano, torniamo nella postazione comediana, nel senso in studio per gli acquisti di febbraio, mese del compleanno comendiano. Allora raga, partiamo a bomba, dopo il recupero degli Harry Potter scatolati, ora tocca ad Assassin's Creed, me ne mancavano un paio e sto recuperando tutti a prezzi devastanti, a parte l'ultimo, comunque a 35 euro il Mirage e tanta roba. Allora cominciamo con Assassin's Creed Unity. Questi tutti dai 5 ai 7 euro su Vinted e Assassin's Creed Origins. E si gode. Poi andiamo. Qua non c'entra con Assassin's Creed, Luigi Mansion per 3DS. E questo non ha bisogno certo di presentazioni. Poi questo lo voglio provare, sono curioso. Nuovo 8 euro ragazzi. Big Rumble Creed Championship Boxing, un gioco tra virgolette di Rocky. Vediamo com'è. Speriamo bello. Non sarà certo come i Rocky Legends, ma va bene. Poi sto recuperando ancora, sto finendo le colonne sonore degli Harry Potter. Quindi andiamo con Harry Potter e i doni della morte, parte 2. Uno dei miei preferiti in assoluto, come colonna sonora. Poi questo me l'hanno regalato insieme a Mirage. Tom Clancy di Division, regalato, godo. Vabbè, non giocherò mai, però va bene, meglio di niente. Assassin's Creed Mirage. O Mirage, o come volete voi. E godo. Poi abbiamo sorry, Assassin's Creed Syndicate. Ne mancavano parecchi scatolati comunque. Assassin's Creed Black Flag, Assassin's Creed Revelations, Assassin's Creed Rogue. Me ne manca uno che arriverà a giorni. Poi ho recuperato anche in versione PC perché ce l'avevo già per 360 e insomma mi mancava scatolato, ecco. Championship Manager stagione 2001-2002. Così l'ho anche scatolato e godo. E me lo gioco sul PC retro. Poi questa è una bella chicca. Resident Evil per GameCube, un remake, uno dei più belli della storia, come remake. Il classico remake, perché remake è assolutamente sbagliato ed errato. Remake ci sta invece. E godo. E poi per poter giocare a Flight Simulator, visto che ho preso, c'era negli acquisti di gennaio anche su console, mi sono preso a un prezzo stracciatissimo Trustmaster Fly Hottest One. E si gode, così me lo posso giocare benino anche su console. E godo. Comunque ragazzi è uscito il thriller, perché non è trailer, di Indiana Jones. Sembra tanto robina per Xbox. Non vedo l'ora di prenderlo. Ma uscirà penso a fine 2024 o forse anche 2025, speriamo di no. Poi qua ragazzi abbiamo un po' di fumetti barra guida. Questa ragazzi è una guida per Pokémon Let's Go Pikachu e Let's Go Eevee, così per poterlo finire. Tanta roba. Ho preso anche questo a 12 euro. Poi due fumetti, tornano i fumetti in casa Come. Thanos vince, e quindi già sono contento, già godo. E per la DC Eventi, Flashpoint. Questo lo consiglio, tanta roba, me l'ha consigliato il Bode, ovviamente. Ok. E qua abbiamo invece due variant, perché ragazzi il Come sta esplorando anche le variant dei fumetti, perché non potevo non prendere, dovranno arrivare anche le altre, tutte a prezzi stracciatissimi. Presente sono le variant di Amazing Spider-Man, la variant di Capitan Marvel, farò un video apposito su questo, Disney 100 e se, e variant dell'invincibile Iron Man, Topolino, e guardo sempre di Amazing Spider-Man. Dovranno arrivare certe che raga sono delle chicche atrocissime, ripeto, adesso non è che vado a fare anche tutte le variant del mondo, però queste due non potevano mancare. Raga, partono direi abbastanza a bomba gli acquisti di febbraio. Un saluto dal Commendatore Veneziano e godo già come un porco. Ciao! Ragazzi, continuiamo con gli acquisti di febbraio con tre robine piccine e picciocche, se uno è un po' difficile da trovare, anzi due, perché anche questo, ragazzi, il Pop Gingerbread Thanos, l'ho ribeccato su Amazon dopo un bel po'. Molto bello, molto eccitante. Perfetto. Poi abbiamo versione scatolata, purtroppo non in big box, però pazienza. Championship Manager 99 2000.
E chiudiamo con questo che è un Blu-ray, ragazzi, non facile da trovare. Tutti pazzi per Mary. Intanto, ragazzi, vediamo come ho messo i fumetti delle variant, poi ci sarà chiaramente, quando arrivano le altre, la sistemazione perfetta. Qua abbiamo la variant con Topolino Iron Man e qua la variant con Minnie Capitan Marvel, e si gode, ragazzi. Eccolo qua, perché il si gode è fondamentale. Senza il si gode non esistono gli acquisti comendiani. Ciao! Bella raga, continuiamo con gli acquisti di febbraio e siamo di nuovo nella postazione da retro gaming comendiana, perché potete vedere cosa è arrivato in big box FIFA 98, però ce lo godiamo alla fine. Intanto partiamo con gli acquistetti. Allora abbiamo qua, l'altro mese scorso ho preso no, sì, no, per Natale ho preso il grande libro del Joker. Adesso arriva il grande libro di Batman, così ho chiuso, che volevo questi due fumettoni. Eccolo qua, tanta bella rovina. Poi ragazzi, ho dato un gioco che però ha la custodia danneggiata e probabilmente me lo cambieranno. Super Mario Bros. Wii, che però è arrivato così, purtroppo. Quindi credo ci sarà un change, anzi sicuramente. Poi ho chiuso la saga Play 1 di Tomb Raider, che mi mancava Tomb Raider Chronicles, ed è arrivato, italiano. Poi, cioè, non vale poco, assolutamente, non è assolutamente un pezzo pregiato, diciamo, però mi mancava solo questo e me lo sono portato a casa. Poi ho chiuso anche tutti gli Assassin's Creed con l'Odyssey e godo. E poi abbiamo un bel po' di musica e una chicca finale. Allora, ogni tanto sapete che se trovate 3-4 euro qualche cassetta me la prendo, e ho preso la cassetta di Innuendo. Hanno il suo fascino secondo me, cioè ci sta ogni tanto a prenderne qualcuna, se la trovi a poco, perché no? Poi, colonna sonora di Mighty Morphin Power Ranger The Movie. E questo è insomma il film, ripeto, io sono più un fan della serie. Il film mi ha un po' deluso anche perché poi non essendoci il Power Ranger rosso che volevo io, mi sono girate le balle, però con la sonora e tutto rispetto. Questa invece l'ho presa più perché amo il film, ma la colonna sonora non è niente di che. American Psycho, cioè non è una colonna sonora degna di nota, però il film lo amo e mi sono preso anche la colonna sonora. E poi ragazzi, sapete che devo chiudere gli Harry Potter, le 8 soundtrack, mi manca solo i Doni della Morte parte 1, che deve arrivare dalla Russia, che è già comunque in Veneto, Harry Potter e il prigioniero di Azkaban. Harry Potter e la Camera dei Segreti, Harry Potter e l'Ordine della Fenice. Mi manca solo il Dono della Morte parte 1, difficile da trovare. E niente, me la sono cavata con pochissimo, le colonne sonore di Harry Potter, quello che ho speso di più è 7-8 euro. Forse no, forse quella è stata il Dono della Morte parte 2 che l'ho pagata un po' di più, non mi ricordo adesso, però comunque di media 7-8 euro l'uno. E niente, questa però è la chicca finale, ragazzi. Allora sapete che Campiglio, Madonna di Campiglio, è la mia località sciistica preferita, è praticamente la seconda casa, anzi forse lo dico sempre, sento più quella come prima casa di Venezia. E ho trovato un fumetto che è praticamente ambientato a Madonna di Campiglio con tutte anche delle location, bar, locali, ristoranti, sala giochi, che proprio cioè, andavo io da piccolo e fino a sempre, anche quest'anno per dire. E vai Chris Adventure, Intrigo a Madonna di Campiglio, cioè questo è un fumetto che l'ho ritrovato, che ci tenevo tanto, però qua per esempio questo personaggio lo conosco, qua sono in pista, cioè proprio capite ragazzi, tutti i locali di Campiglio, diciamo del momento, parliamo del 98, quindi è solo far vedere una cosa, datemi un secondo, allora... Cioè, per esempio questo era il Swiss, un bar diciamo in Piazza Righi, Agenzia Alberti, dove prendevo delle case con i miei. Aspetta un attimo, volevo far vedere. Swiss
Cliffhanger. Che poi c'è anche un altro posto. Beh, centro attrazioni Las Vegas. Questo sarebbe il sindaco, diciamo, chiamato così. Aspetta un attimo. Vediamo se becco anche. Sala biliardo. Qua c'era la Licia. Grande. Eccoci qua, c'è tutto così, Fio, tutto così. Aspetta, Golden River, altro famoso locale dell'epoca. Che figata, cioè, per me è proprio come vedere veramente casa mia. E così, insomma, quindi volevo portare questa chicca, che poi è un fumetto che in realtà, cioè, come si dice, ci sono anche altri tipo Milano Marittima, Bologna, altri posti, ecco, quindi però fatalità, scegliere proprio Madonna di Campiglio è qualcosa di incredibile. Niente, volevo portare questa piccola chicca. Raga, un saluto dal Commendone Veneziano, alla prossima, ciao! E dulcis in fundo vediamo la Big Boss di FIFA 98. Stupenda veramente, cioè i giochi per PC così erano qualcosa di meraviglioso, tenuta anche benissimo. CD, libretto di istruzioni e godo. E deve arrivare un'altra chicca sempre in box big o Big Boss. Lascio a voi sempre la scelta decisiva. Eccola qua. Perfetto. Raga, alla prossima. Ciao! Raga, continuiamo con gli acquisti di febbraio e questo è il mese dei Big Box PC. Fiori, un'opera d'arte in italiano, Grand Prix 3, completo di tutto, istruzioni, CD, scatola perfetta, a parte una leggermente rovinata qua, ma ragazzi per 20 euro, guardate cosa vi porta il cume. Grand Prix 3, forse il più bello, forse. Quello col gameplay migliore, ma comunque stiamo parlando di GP4. Quindi in ogni caso devastante. Adesso manca solo l'uno, vediamo se riesco a reperirlo in qualche modo. Non l'ho trovato da nessuna parte per il momento, ma Grand Prix 3, fioi, opera d'arte, ma lo vedremo nel dettaglio in un video apposito della serie. Grand Prix. Poi ragazzi, sono arrivati questi robini nuovi che sono troppo fighi. Minix si chiamano, Rocky Balboa. Me ne devono arrivare altri, ma guardateli, troppo carini. Sono fatti molto bene. Ok, poi ho preso un'edizione che mi mancava, la Discovery Edition di Wish You Were Here, e 2 Blu-ray a 8 euro l'uno. Dance with Wolves, balla coi lupi, che mi mancava male, molto male, e Brad Pitt ad Astra, Opel Astra. Sono curioso di vederlo, mi manca questo con Brad Pitt. E niente raga, mini acquisti, ma GP3 è il capolavoro. Ciao! Raga, continuiamo con gli acquisti di febbraio, che è il mese del mio compleanno, quindi ho già parecchia robina, vai comple comendiero. Allora, partiamo con cosine piccine piccione. Perfect Fit, Dragon Shield. Perfect Fit, Dragon Shield. Buono. Poi finalmente chiudiamo tutti Formula 1 Retro con Formula 1 2003 per PlayStation 2. Questo mi mancava incredibilmente. Preso, finito. Poi questo trovato a 10 euro con le spese, ma pazzesco che non è così facile da trovare in versione non Platinum. PlayStation 2 SmackDown Shout Your Mouth. In un inglese perfetto ovviamente. Questo è il primo che ho giocato perché mentre il buon Vode giocava all'Air Comes the Pain, che ha fatto la storia, io mi stavo avvicinando al wrestling, mi ha prestato questo e non potevo non prenderlo, e si gode. Poi raga, sapete che colleziono anche Gazzette dello Sport, presto farò anche un recap. Sinner, re del tennis, dopo 48 anni uno slam, è italiano, il ragazzo d'oro, non si poteva non prendere, ha fatto la storia, bravo Sinner. Poi Magic,
separazione dell'anima per 2, poi queste per il mazzo, diciamo Urza, prese tutte quante a pochissimo, che fa combo con, no, queste scusate sono per il mazzo scartino, io le chiamo la griglia ma le chiamo The Rock, per me sono The Rock. E queste fanno combo con queste, insieme a Urza e tante altre belle carte. E vai, sì, cartine proprio le ho pagate tutte meno di 15 euro, però mi servivano. Poi ragazzi, nello scorso passaggio, nello scorso mini video ho fatto vedere Loki. Signori, è arrivato anche Ivan Drago, che è il mio personaggio preferito. Ma guarda che belli che sono per quello che costano, io li consiglio assolutamente. Quindi Ivan Drago in tutto il suo splendore. Ti spuezzo in 2. Comunque siamo in postazione retro perché amo la postazione retro. Poi chiudiamo anche le colonne sonore di Harry Potter con I doni della morte parte 1, arrivato dalla Russia, questo a 6 euro. Ho cercato di risparmiare il più possibile, spedizioni bassissime, vabbè. Poi Formula 1 2005 e con questo diciamo chiuso, mi mancava il 2003-2005, chiusi, molto bene. Poi abbiamo un po' di fumettini. Sto cercando di recuperare tutti i fumetti dove in copertina c'è Mary Jane, che è uno dei miei personaggi preferiti, e l'attrice che ha interpretato Mary Jane sui Spider-Man di Raimi, Kirsten Dunst, è una mia musa. Vabbè, okay, abbiamo trovato Dark Web con Mary Jane e Black Cat o Cat, lascio sempre a voi la scelta. Scusate ragazzi, è tardissimo, devo parlare come un porco in calore. Poi cosa è successo a Mary Jane? Visto che è una collezione che non potrò prenderne tanti, cerco di prendere quelli più particolari, più strambi, che non valgono magari niente ma che piacciono a me. Amazing Spider-Man, e uno di loro morirà. Ok. Poi abbiamo qualche altra variant di Disney 100. Cominciamo con Avenger. E sì, purtroppo non mi sono arrivate quelle che volevo perché me ne mancano di più importanti che mi arriveranno spero a breve. Ok. Qualcuna sarà anche in inglese, ma cerco di prendere la variante anche in italiano, però che se ne frega, ripeto, sono da collezione. New Avengers, bellissima, cioè ragazzi, proprio le copertine Disney così sono qualcosa di meraviglioso. E questa che è una delle più belle secondo me. X-Men. E se Topolino e i suoi amici avessero poteri mutanti. Molto molto bella, ma farò un video apposito su questa collezione. Buono. L'ultima chicca ragazzi è una vera chicca, che farò anche su questo un video di unboxing. GoldenEye 007 bundle con gioco e controller oro per Wii. Guarda, ve lo faccio vedere in velocità perché merita. GoldenEye, il gioco, non vedo l'ora di giocarmelo, remake. E ok. Ma questo ragazzi è una delle chicche più atroci della storia. Volevo un controller oro per la Wii ed è arrivato, bellissimo. Non vedo l'ora di fare però un unboxing serio e vederlo in un video proprio a parte della Wii, perché merita assolutamente. Raga, ci becchiamo con i prossimi acquisti di febbraio. Ciao! Lo so ragazzi, acquisti di febbraio stranissimi, ma non è Magic. Allora, approfittando degli ultimi soldini di regali di Natale e il compleanno, ho detto, visto che l'espansione di Magic di questo mese proprio non mi piace, quei delitti a casa Markov, come cacchio si chiamano, ho preso solo un bundle, quello solito, il bundle quello normale da 10 pacchetti. Ho detto, visto che è uscito il set, non so da quanto, ma è uscito anche da parecchio, comunque mi hanno detto anche i miei amici, grazie, vi voglio bene, che è uscito diciamo i 151 Pokémon della prima edizione. Io non sono esperto di Pokémon, ho deciso di portarmi a casa un Elite Trainer Box con Snorlax, c'è di Snorlax, che c'è anche il mio Pokémon preferito, con una collezione con i 3 starter, Charmander, Bulbasaur e Squirtle, non è una battuta, cioè non è una parolaccia, e l'album di figurine, e l'album da mettere le card con 3 pacchetti, qualche pacchetto, non so,
sì, forse 3 pacchetti, non mi ricordo. E niente, dopo cercherò di prendermi le singole su Card Market e avere almeno i 151 base, non mi interessano che ci sono le reverse, robe strane, io sono giocatore di Magic, quindi vado con Magic. Però volevo avere i primi 151, diciamo, base, li voglio in collezione, perché comunque grazie anche al Bode mi sono avvicinato ai Pokémon con Pokémon Go, perché da piccolo mi piacevano. E insomma, almeno i 151, dai, cerchiamo di portarli a casa. E niente, raga, acquisto di febbraio molto particolare. Bella raga, c'è tutto il comendone veneziano, andiamo avanti con questi di febbraio, questi videoludici pazzeschi, qua stiamo dominando la scena, però prima cominciamo con il terzo, un minim, come cacchio si chiama? Apollo Creed. Me ne manca uno, quello che volevo di prima, quello mi arriva addirittura, mi arriva tra un paio di settimane perché arriva dal Regno Unito, comunque sono bellissimi, poi mancherebbe l'ultimo, diciamo, vabbè, mi manca comunque Clubber Lang, che non ho niente di Clubber Lang, mi manca dopo Rocky in tutta, lo prenderò, non è tra le mie priorità, ma lo prenderò per completarle. Comunque, Apollo Creed e godo. E adesso ragazzi abbiamo tanti e tanti videogiochi con delle chicche, a mio avviso, indescrivibili. Allora ragazzi, c'è da dire che ho scoperto una cosa, lei vede proprio un feticismo per i giochi trash PlayStation 1, li sto recuperando tutti a prezzi per fortuna devastanti, ma non poteva mancare, questi sono tutti giochi con manuale completi. Cioè il gioco di Pamela Anderson, ragazzi, cioè io questo veramente non potevo non prenderlo. Ecco, eccoci, ciao Fiori. Vabbè, comunque il gioco di Pamelona Anderson. Viva Pamelona e si gode. Ok. Prima chicca, obesa. Poi seconda chicca. Hot World. Con i 2 CD. E te lo godi. Molto bene. Qua ha qualche striscetto, ma fotte sega. Altra chicca. Batman Gotham City Racer. Ta-na-na-na-na. E si rigode. Ragazzi, si gode un po' troppo. Poi abbiamo questo film. Allora, pensavo di avere la versione PC scatolata, invece è solo digitale. L'ho preso scatolato, ma ragazzi, cioè, vabbè, Fallout 3, ma raga, ma la versione GOTY italiana costa 70-80 euro, ma perché? Ma questo non è collezionismo, questo è rincoglionimento mafiosi, ma ci svegliamo ragazzi, cioè, me lo prenderò magari se proprio voglio togliermi lo sfizio che costa un cacchio in versione inglese, ma perché devo pagare 70 euro, anche più, una roba del genere? Scusatemi, ma non è collezionismo intelligente a mio parere. Vabbè, l'ho recuperato scatolato, però vabbè, quando ho visto il prezzo, ma sono male, sono pazzi, cioè. Vabbè. Super Mario Bros. Per Wii U, così chiudo col Super Mario per Wii, molto bene. E poi due chicconi incredibili. Chiccone numero 1, il primo NBA 2K per il Dreamcast. Questa è tanta roba ragazzi, con Alan Iverson, The Answer e God. Questo è tanta, tanta roba. Trovato a un prezzo più che giusto. Vabbè, il manuale comunque c'è tutto. E vai. E poi questa ragazzi è una chicca tipo Rai Fan, che farò un video su questi due giochi per PlayStation 3. Giapponese, anche questo come Rai Fan, che non ho mai diciamo approfondito tanto, ma è un gioco di treni particolarissimo, bello, un po' arcade però figo. E ragazzi, il come porta a casa a un prezzo stracciatissimo, Africa. Praticamente tu devi fare le foto, sei nella savana, devi fare le foto agli animali, è in giapponese, ma insomma si può capire, ed è qualcosa di incredibile secondo me, per l'epoca poi aveva una grafica devastante. Africa, PlayStation 3. Raga, a mio parere uno spezzone di video devastante con acquisti pazzi, con chiaramente Pamela Anderson che domina la scena. Ciao! Raga, non so se mi sono ricordato, ma con la chiusura degli F1, diciamo PlayStation 2, ho recuperato oltre il 2003, anche il 2005 forse ho già fatto vedere, ma non li faccio vedere, quindi anche F1 2005, mancava il 2003 e il 2005 per chiudere gli F1 retro. Quindi piccola parentesi, come indiana. Bene raga, andiamo avanti con gli acquisti di febbraio. Abbiamo robina carina e interessante.
Cominciamo con 2 chicche. Deep Purple, Stormbringer, in cassetta. Fantastiche. Queste prese a niente praticamente. 8 euro entrambe. Questa è una chicca oscena. Sailing England by a Pound, Genesis. Il mio disco preferito di Genesis. Qua c'è una scrittina, anche qualcosa forse. No, ah sì, quello l'anno. Sono piccole chicche che però ci stanno. Blu-ray, che anche questo doveva essere già da tempo nella mia collezione, perché amo Omar Sy, perché lo chiamo Omar Sy, lui è Omar Sy. Omar Sy. Famiglia all'improvviso, istruzioni non incluse. Amo sto attore, bello sto film, un po' triste ma bello. Poi qua abbiamo un quaderno per mettere altre carte, niente di incredibile. E raga, questa è un'anteprima dell'unboxing che ci sarà di una nuova collezione che voglio fare di carte collezionabili Pokémon. Avevo capito che farò solo, diciamo, le 151, non ne farò sicuramente altre. Volevo i Pokémon di prima generazione, ma di queste invece penso che ne farò parecchie. Lorcana, The First Chapter, come volete voi, Starter Deck. Tanto apriamo questo così vediamo un po' com'è, ma ci sarà proprio l'unboxing con proprio il primo capitolo e anche il secondo, ragazzi. Quindi andiamo. Tanto qua apriamo questo boxetto. Sì, diciamo che è l'equivalente di un deck di quelli precostruiti di Magic, ecco. Ecco. Così vediamo un po' il tutto. Ah, c'ho anche 12 carte. C'ho anche un pacchetto di 12 carte, che bello. Qua ci sono le istruzioni, vabbè, qua non so, dei segnalini, qualcosa. Eccoli. Scusate, io non so il perché. È una delle cose più inaccettabili del pianeta. Ecco, grazie. Boh. Poi abbiamo le istruzioni. Eccoci qua. Qua vediamo questi 12, sto deck che chiaramente non so niente delle regole, ragazzi, quindi anche questo non è un gioco, insomma, che voglio giocare, è un gioco che sono delle carte che voglio collezionare. Adesso vediamo se riusciamo. Tutto qua c'è il pacchetto che apriamo molto bene. Che bello non riuscire a aprire. E ci siamo, pacchetto. Il cubo è un po' in difficoltà. Datemi un secondo, raga. Eccoci qua, raga, scusate. Allora, c'è da dire che ci saranno molte carte che si ripetono perché come su Magic forse, anzi sono quasi certo, ne puoi giocare 4 dello stesso tipo. Allora, vediamo. È che sono molto belle, ragazzi, hanno un design, un artwork bellissimo con tutti i personaggi Disney. Se poi mettono anche quelli Pixar con Toy Story, ciao. Aurora. E abbiamo un'Aurora, cos'è, foil questa? Eh sì, questa è foil, ok, perfetto. Poi, Simba, anche questa foil bellissima, questo ho preso sto pacchetto perché aveva le carte più carine secondo me. Ancora Aurora, ma quante cazzo puoi metterle? No, è diversa però, è diversa, ok, Aurora, Flounders. Poi mi rendo conto che non le conosco neanche tutte, quindi quelli nuovi, sono proprio un vecchiotto boomer del cavolo. Ok, Jasmine, Maleficent è una versione diversa, Mickey Mouse, è bello, questo me lo godo veramente a cannone, Mufasa. No, ciao, non avevo capito, non avevo neanche... Ciao Scar, il mio personaggio preferito della Disney. Godo. Vabbè, qua sono tipo istantanee, robe così, che non mi fanno impazzire. Però avranno il loro perché. Ok. Beast, che ho visto che ce ne sono tipo in 800 copie diverse. Capitan Hook, bello però, che ho scelto veramente un bel deck. Capitan Hook. Anche le doppie qua non me ne faccio niente perché non giocando. Hercules.
Christoph, Prince Eric, sembra una versione col capello più figo. Ok, qua sono tutti probabilmente 3 danni a una charter, non so cosa sia. Ok, buono raga, questo quindi sto deck che chiaramente non ci ho capito niente perché non conosco minimamente le regole del gioco, però ci sono delle belle, già delle belle carte, cavolo, mi piacciono un casino. Non l'avevo cagato tanto all'inizio perché ero troppo impegnato con Jurassic Park, con Magic e Signore degli Anelli, in quel periodo là che è uscito il primo espansione. Però guardando le carte sono belle, sono delle chicche mostruose. Apriamoci sto primo pacchetto però. Sarà difficile avere bombe in un pacchetto così, però. Ah, questo sarebbe un pezzo del puzzle che trovi, sono 4 carte che trovi sui box. Ok, va bene. Allora vediamo. Allora, le prime sono comuni come su Magic. Maleficent, Tinkerbell grande, non mi interessa. No, grande Pippo, Pippo è il mio personaggio Disney preferito. God. Ok, ok, ok. Cioè, meno doppie troviamo, ovviamente meglio. Ok, qua vediamo. E quella dopo è rara. Zeus, figa, faiga. Un'altra. Non mi piace, mi piacciono i personaggi a me qua. Dai, purtroppo una foil, ma. Beh, già fare un altro che amo. Oh, è andata bene, cazzo. Lei è andata bene. Non so, sarà penso comune, credo, sì, infatti è comune. Però sono soddisfatto. Raga, spero già. Chiaramente il video dell'unboxing, come quello per i Pokémon, ci sarà prima degli acquisti di febbraio. Raga, alla prossima. Ciao! Raga, continuiamo con gli acquisti di febbraio e come già anticipato. Box. The first chapter, come volete voi. Additional game card. Lorcan Disney Trading Card Game. Raga, ma che classe c'è qua come indiana? E niente, raga, quindi adesso chiaramente questo l'unboxing lo faccio in un video a parte e vediamo. Dopo Pokémon Lorcana, se Pokémon però chiudo 151, questo se mi ispira vorrei completare questo, quantomeno le regular e qualche edizione particolare, ma di certo non tutte le enchanted perché qua vedo Elsa 400 euro, Tinkerbell 149, Stitch 145, anche no. Quindi andiamo, the first chapter, come volete voi, additional game card, Lure Cannon. Raga, altri acquisti di febbraio, andiamo a bomba con il signor Clubber Lang, raga. Clubber Lang, tanta roba, ciao, sono Clubber e anche un po' Lang. Non avevo niente di Clubberone, finalmente porto a casa la statuina di Clubber Lang. Poi sono arrivate carte, le carte che mi mancavano, non ancora tutte, dell'Orcana. L'Orcana Disney, veramente una collezione che consiglio a tutti perché è veramente figa, per chi ama ovviamente Disney. Allora, cominciamo. La signora Elsa, Beast, Mickey Mouse, questo lo volevo troppo, Teca, Stitch, il signor Stitch, Marshmallow, Mickey Mouse, non quello più bello che quello là di prima. Robin Hood, tu fai sempre breccia, sei quell'arco scagli una freccia. Scusate. A Wall New World. Questo è proprio in un inglese perfetto, foil anche. Ade. Moana. Lantern. Ursula Schilleclage. Detta proprio perfetta. Dottor Facilier. Flotsam. Crudelia Demon, farebbe paura perfino Leon. Boh. Scar, bellissima. Stitch.
Be prepared, signori. Una delle canzoni anche più belle della History of Re Leone. Jasmine, Lady Wu, scusate la pazzia regna sovrana, Mickey Mouse moschettiere, e si chiude con Masked Tabard, non inglese, perfetto. Ne manca ancora qualcuna, ma il grosso è arrivato. Poi abbiamo un po' di variant. Mary Jane e Black Cat. Questa è, io sto cercando di recuperare tutte le cose possibili di Mary Jane Watson, e qua ragazzi anche in posa The Pose, che la The Pose ragazzi cioè, penso sia anche la foto più pagata su Instagram / OnlyFans, quindi comunque insomma vedere Mary Jane così anche se si intravede il piedino, peccato, però tanta roba, una sessaggine incredibile anche Black Cat, eccole qua, perfetto, viva OnlyFans. Eccola qua, anche questa, Mary Jane in tutto il suo splendore, sempre sexy, fuori dal comune. Poi qua abbiamo un po' di Disney 100, l'incredibile Hulk, by Pippo, e si gode. Questo è un regalo che mi ha fatto quello che mi ha venduto dei fumetti, Moon Knight, Knight of Blood. Sono comunque copie, penso, gratuite, e questo, per noi, collezioniamo tutto, Spider-Man Venom. Ok, e poi la chicca delle chicche, il guanto dell'infinito con guarda che roba, cioè questo veramente è la chicca delle chicche. Ne avevo ordinato anche uno in inglese, ne avevo due, meglio così, la doppia collezione, il doppio godimento, e si gode. Poi questo ragazzi è un gioco esplosivo, Jam, che money's Jam, PlayStation 1 Space Jam, completo di tutto, manuale CD chiaramente. Poi questo è un kit introduttivo di Lorcana che mi hanno regalato, perché ho preso da Fantasia Store, che purtroppo non sono sponsor, potrei chiedere però queste cose. Seconda espansione, Rise of the Floodburn, Additional Game Card, Disney Lorcana Trading Card Game. E ci sono bei bomboni anche qua. E dopo l'ennesimo quadernone che ormai sto riempiendo la casa di quaderni arancione, bellissimo. Raga, questi di febbraio completati, manca probabilmente solo la solita gita a Verona dal negozietto di retro gaming per chiudere con magari altri giochini importanti. Raga, un saluto da Ocumendon, me ne sia. Ciao! Raga, andiamo avanti con gli acquisti comendiani, mese di febbraio, compleanno comendiano, dominano, giochi retro, fumetti e carte da collezione. Partiamo con una bomba atrocissima, la prima versione italiana di Pro Cycling Manager, Big Box Cycling Manager, questo fiori, c'è una chicca di un'atrocità cosmica, godo come un riccio. E poi 3 fumettini sempre della collezione che voglio fare con le copertine fighe dove c'è Mary Jane Watson. Una, due, questa mi piace un casino, e 3, questa secondo me è più bella la copertina, forse la Mary Jane più bella, il fumetto non lo so, però è troppo sexy. Raga, prossima parte del video, gli acquisti di Verona che sono tutti retro gaming, e andiamo a chiudere il mese di febbraio con il compleanno comendiano, bonus di regaloni che per fortuna diciamo ecco sto mese, un po' come Natale, tanti regalini, tanti bei pezzoni, però a prezzi contenuti perché per fortuna ricevo regali, quindi soldini, e posso insomma shoppingare alla grande. Ciao! Ragazzi, continuiamo con gli acquisti di febbraio. Prima di fare diciamo, l'unboxata di tutti i giochi presi a Verona, è arrivato il bundle di Murders at Cardiff Manor. Eccolo qua, non mi entusiasma molto questo, però è chiaro che devo prendere almeno il bundle. Vediamo un po' che carte riesco a beccare. Non farò il video, ovviamente me le sbusto da solo, però ripeto è un'espansione che non mi ispira più di tanto. Raga, nel prossimo segmento tutti i giochi comendiani. Raga, andiamo con l'ultima parte degli acquisti comendiani di febbraio, speciale compleanno comendiano. E niente raga, andiamo con tanta bella robina,
tanti bei giochini e accessori anche. Allora, partiamo da Formula 1 2009 Wii. Ho preso proprio il bando, ce li ho già, però volevo anche la scatola, quindi gioco più volante. Ed è un po' tanta roba, di questo farò un unboxing insieme a GoldenEye con il controller dorato. E questo è il primo. E poi abbiamo due giochi che mi ha regalato il negozietto di Verona, sapendo che sono appassionato di simulatori di volo. Questo che lo voglio anche provare, Combat Flight Simulator 3, battaglie per l'Europa, tantissima roba. E questo gioco che veramente non conoscevo, in edizione Big Box, è un po' vecchiotto, deve essere del 98, vediamo un attimo. Sì, Windows 98, però ci sta per la collezione, è perfetto. Raga, andiamo avanti, abbiamo PlayStation 1 007 Racing, mi mancava, visto che voglio tutto di James Bond, e vai con 007 Racing. Poi, sempre Play 1, abbiamo, questo che ovviamente mi mancava, il primo capitolo, Colin McCree Rally, e godo. E Metal Slug X, tutti completi, perfetti e in esclusiva, ma solo sul Comendo Veneziano Channel. Ok, poi abbiamo due giochi per PC, questo ce l'ho già per Xbox Classic, ma lo volevo anche per PC, Halo, e questo un po' per il meme, i Pirati dei Caraibi, la leggenda di Jack Sparrow. Visto che non avevo niente dei Pirati dei Caraibi, ho preso questo a un prezzo, praticamente regalato. Andiamo avanti ragazzi, mancano 3 cosine. Ho preso una specie di pistola per la Wii, che c'è anche diciamo questo gioco qua, che non conosco, una specie di gioco praticamente dove devi tirare con l'arco, no? Non ho ben capito raga, lo ammetto, però questo, quando come si dice ci spariamo l'unboxing di GoldenEye, voglio provare questa specie di pistola con appunto GoldenEye 007. Poi abbiamo, questo è un gioco che questo sempre per la mia passione, di volo, tutto quanto. Ho preso questo gioco per la PlayStation 3 con joystick incorporato, bello scatolato, nuovo praticamente. Il gioco non deve essere devastante, però lo voglio provare, sono sincero. Poi quando è scatolato così non si può non acquistare. E chiudiamo con una chicca che volevo per Dreamcast, gioco iconico che ha segnato forse anche la chiusura però della Sega da un certo punto di vista, Shenmue. Tenuto benissimo, i CD questi sono perfetti, diciamo che qua lo scatolotto ha un po' di difetti, però dai ragazzi, non si poteva non prendere e sono troppo felice, non vedo l'ora di giocarci sinceramente. Pezzone, Dreamcast. Eccoci qua ragazzi, andiamo a chiudere gli acquisti di febbraio, compleanno comendiano, con a mio avviso dei pezzi molto interessanti che si vanno ad aggiungere a quelli che ho già preso in questo febbraio. PlayStation, in questo febbraio retro gaming e si gode. Raga, un saluto del Comandone Veneziano, ci becchiamo con gli acquisti di marzo. Ciao!